Arriva Lozano, il Chucky Lozano Sei messicano? Del Pachuca Sei venuto a vedere la partita? Che partita è stata? Anche quella di Lozano è stata una bella partita Muy buon partito, puso due gole che non li potevano mettere E Simeone? Muy buono, muy buono Saliò uno buono e entrò a Tramagor Quanti giorni sei a Napoli? Este anno va a quedar campionato a Napoli Te vas a acordar del Gustavo, il mexicano Grazie, grazie Allora mi dicevi che partita è stata?